cari, buongiorno. Tu che sei a casa, anche un buongiorno a te. Quando stiamo qua oggi iniziando questo culto e soprattutto riconoscendo il nostro Dio. Dio è Dio. E essendo Dio, noi dobbiamo adattarci a quello che Lui è. E tante volte noi vogliamo creare una immagine di un Dio, ma Dio è Dio. E oggi parleremo di questo senso di questo Dio, unico Dio, e il senso di una unità, di un solo corpo. E quanto è prezioso vedere che la parola di Dio ci insegna questo principio. E quando ci raduniamo come chiesa, come popolo, come gente, è bello che Dio si fa presente in mezzo a noi. E quando eu esco di qua, Dio si fa presente con noi. Ovunque io vada, Dio è sempre presente. Tante volte usiamo quell'espressione, arriviamo alla presenza di Dio. Siamo sempre alla presenza del nostro Signore. E questo culto qua facciamo in comunità, come chiesa, come gente, come popolo, perché Dio è Dio in mezzo a noi. Tutti i nostri pensieri Dio già conosce e Dio lo sa. Tutti i nostri atti, parlare, Dio lo sa tutto. Perciò tante volte noi cerchiamo di spiegare a Dio tante situazioni e Dio dice, Caio, lo so, calmati. E Dio sa tutto. E è questo Dio che noi vogliamo adorare oggi. E adorare il nostro Dio oggi è riconoscere che veramente Lui merita quello che è più prezioso della nostra vita. E noi arriviamo qua oggi con quello che è più prezioso, è la nostra vita, e perciò è con la nostra voce, con la nostra bocca, con i nostri atti, e anche un salutare un fratello, una sorella, è manifestare quello che è più prezioso nella nostra vita. E perciò che iniziamo questo culto come una adorazione a Lui, e già stiamo vivendo questa adorazione a Lui. Preghiamo e possiamo iniziare questo momento. Se tu sei a casa, anche tu possa in questo momento chiudere i tuoi occhi, prega. Parli con il Signore. Nostro Padre, grazie. Questa mattina abbiamo questa libertà di adorarti. E è con gioia. Nostro cuore è pieno di allegria, di gioia, Padre, perché riconosciamo la Tua presenza. Ti ringrazio, Padre, perché questo culto è unico, è un privilegio. Questo culto non si ripeterà. Questa data non succederà più. Questo giorno è oggi. E è quello, Padre, che abbiamo deciso è oggi. Offrirti un culto. Grazie. Grazie per questo momento, Padre. Vogliamo vivere questo culto in modo molto intenso con Te. E cantare con gioia. E esprimere, Padre, un'adorazione profonda a Te. Grazie, Padre, della libertà che abbiamo in Te. Ti ringrazio. Perché questo, Padre, è un riconoscimento di quello che Tu fai. La libertà che abbiamo è per essere un servo. La libertà che abbiamo è per gli altri e edificare le vite. Grazie per questo momento, Padre. E iniziamo questo culto con la gioia in Te. Nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Possiamo stare in piedi? Possiamo adorare il nostro Dio? Possiamo cantare? E il testo è: cantiamo con gioia al nostro Dio. Amém? Tutto ok? Avete fatto una bella colazione? Tutto forti? Pronti? Ok, 3, 2, 1, andiamo, lo andiamo. Se chiamiamo Lui ci risponderà, se cerchiamo Lui si farà trovare, se noi lo innalziamo Lui ci innalzerà, tutti insieme
ringraziando il Signore per ciò che Lui ci ha dato, per ciò che Lui ci ha fatto. Amen. Davanti a te, solo una cosa io ti voglio dire: grazie Dio, grazie Dio, per ciò che hai dato a me, per ciò che ancora non riesco a vedere. Grazie Dio, grazie Dio, con un grato cuore, con la lode mia, mai verso te ti benedirò. Grazie Dio, voglio ringraziare te. Grazie Dio, voglio ringraziare te. Grazie Dio. Per ciò che hai fatto per me, la luce tua ora è nel mio cuore. Grazie Dio, grazie Dio, hai preso il peccato mio, la malattia e il mio dolore. Grazie Dio, grazie Dio, con un grato cuore, con la lode mia, mani verso te ti benedirò. Grazie Dio, voglio ringraziare te. Grazie Dio, voglio ringraziare te. Per ciò che hai fatto per me, la luce tua ora è nel mio cuore. Grazie Dio, grazie Dio, hai preso il peccato mio, la malattia e il mio dolore. Grazie Dio, grazie Dio, con un grato cuore, con la lode mia, mani verso te ti benedirò. Grazie Dio, voglio ringraziare te. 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 Grazie Dio. Grazie Dio. Grazie Dio. Generazioni ti adorano, Signore, dando la canzone dell'agnello. Chi ci ha preceduto e chiunque verrà canterà il canto dell'agnello. Il tuo nome è santo, il tuo nome è grande, il tuo nome è al di sopra di ogni cosa. Tuo è il regno, tua la potenza, tua è la gloria.
stato perdonato dal peccato tuo. Canta la canzone dell'agnello. Sei stato liberato e ponti il nome suo. Canta la canzone dell'agnello. Insieme canteremo all'agnello, canta agli angeli, santo, canta il creato, santo, tu sei innalzato, santo, santo per sempre. Insieme noi cantiamo, santo, tu sei re dei re, santo, tu sempre sarai, santo, santo per sempre. Il tuo nome è santo, il tuo nome è grande, il tuo nome è al di sopra di ogni cosa. Tuo è il regno, tua la potenza, tua è la gloria, Signore. Il tuo nome è santo, il tuo nome è grande, il tuo nome è al di sopra di ogni cosa. Tuo è il regno, tua la potenza, tua è la gloria, Signore. Canta agli angeli, santo, canta il creato, santo, tu sei innalzato, santo, santo per sempre. Insieme noi cantiamo, santo, tu sei re dei re, santo, tu sempre sarai, santo, santo per sempre. Il tuo nome è grande, il tuo nome è grande, il tuo nome è al di sopra di ogni cosa. Tuo è il regno, tua la potenza, tua è la gloria, Signore. Padre, ti ringraziamo per questo momento, Signore. Grazie perché possiamo essere alla tua presenza, Signore, come una famiglia, come dei fratelli, Padre, come una chiesa, Signore. Noi ti diamo la lode, Signore, che a te è dovuta, Padre. Riconosciamo la tua grandezza nelle nostre vite, Signore. Riconosciamo che senza di te non siamo niente, Padre. Ti ringraziamo per le nostre vite, Signore. Ti ringraziamo perché possiamo lodarti con un cuore sofferto, Signore, con un cuore che soffre giorno dopo giorno, Padre. Ma noi sappiamo che tu ci sostieni, Signore, e ci aiuti nelle difficoltà, Padre. Sia lodato il tuo nome in eterno, Signore. Amen. Se il sole tramonta e viene la notte, tu sei la mia guida. Se la tempesta devo affrontar, tu sei il mio rifugio. Se nel mare
fa camminare sopra le acque. Tu sei il Dio della mia salvezza, sei la mia rocca, la mia fortezza, il mio Signore, il mio Salvatore. Sole tramonta e viene la notte, tu sei la mia guida. Se la tempesta devo affrontare, tu sei mio rifugio. Se nel mare io affondo, la tua mano su mi riporta per respirare, mi fai camminare sopra le acque. Tu sei il Dio della mia salvezza, sei la mia rocca, la mia fortezza, il mio Signore, il mio Salvatore. Alleluia, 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 alleluia. Se nel mare io affondo, la tua mano su mi riporta per respirare, mi fa camminare sopra le acque. Tu sei il Dio della mia salvezza, sei la mia rocca, la mia fortezza, il mio Signore, il mio Salvatore. Alleluia, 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 alleluia. Padre, ti ringraziamo per questo momento, Signore. Grazie perché possiamo lodarti, Padre. Grazie perché possiamo venire alla tua presenza, Padre. Grazie perché possiamo sentirti, Signore. Ti chiedo che oggi, Signore, tu possa toccare i nostri cuori fortemente con la tua parola, Padre. Aiutaci a dimenticare i nostri problemi, a dimenticare le nostre difficoltà, Signore. Aiutaci a pensare solo in te, Padre, a concentrarci su di te, sulla tua parola, Padre, su quello che tu vuoi dirci, Signore. Riconosciamo la tua grandezza nelle nostre vite, Signore. A te sia la lode in eterno, Padre. Nel nome di Gesù. Amen. Potete sedervi.
Mi sentite bene? Sì? Ok, abbiamo dato questo microfono, vediamo se funziona oggi. Funziona o non funziona? Funziona? Ok. Quanto prezioso adorare il nostro Dio con le parole, con i cantici, ma soprattutto adesso vogliamo camminare nella parola del Signore e cercare di vedere che cosa c'è nella parola che possa cambiare la mia vita. Se io non sono pronto a essere inserito in questa parola del Signore che cambia la mia vita, sembra che a minha mentalidade está andando fora di questo princípio que o Senhor te ensina. Stiamo camminando no livro de Efesini, stiamo ancora no capítulo 4. E questo capítulo 4, qua ci sono dei segreti e dei punti molto importanti nella nostra vita che tante volte noi dimentichiamo. Ma c'è una parola qua con 3 lettere che per me è una parola importantissima in questa storia. Efesini capítulo 4, do versetto 1 a 6. Avete trovato? No? Efesini 4, 1 a 6. Ok. Qual è la prima parola? Prima parola qua? Uno, non è quella macchina della Fiat, Fiat Uno, ok? Ma questo uno qua è un principio che noi vogliamo camminare questa mattina. Io dunque, prigioniero del Signore, vi esorto a comportatevi in modo degno della vocazione che vi è stata rivolta, con ogni umiltà e mansuetudine, con pazienza, sopportandovi gli uni e gli altri con amore, sforzandovi di conservare l'unità dello Spirito con un vincolo della pace. Vi è un corpo solo e un solo Spirito, come pure siete stati chiamati a una sola speranza, questa della vostra vocazione. Vi è un solo Signore, una sola fede, un solo battesimo, un solo Dio e Padre di tutto, che è al di sopra di tutti, fra tutti e in tutti. Nostro Padre, questa è la tua parola che vogliamo oggi, Padre, camminare, scoprire, riconoscere e vivere, Padre. Lo Spirito Santo, Padre, sia con noi, rivelando quello che è tua grazia, tua potenza, Padre, nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Questa camminata qua in Efesini c'è questo segreto. Uno. Che cosa per te significa uno? Che cosa è uno? Uno è uno. È uno. È uno. E questa definizione di uno qua è che ti porta a vedere un segreto che Dio ti sta insegnando, un princípio di vita. Quando nós siamo entrati nella vita cristiana, noi dobbiamo imparare che noi siamo stati ali ammanettati uno con gli altri. Eu não estou criando qual a minha vida, eu não estou criando o meu propósito, o meu objetivo. Existe uno. E é questo uno que Dio sta lavorando con noi. Abbiamo lavorato per 2 domeniche su o comportamento degno della vostra vocazione, avere un comportamento che sia degno di mantenere questo uno. Abbiamo lavorato della unità dello Spirito, che è il vincolo della pace, è questa unità che ci lascia ammanettati uno con gli altri. Ossia, questo Paulo prigioniero stava spiegando: io sono qua in carcere, ma io vorrei insegnarvi che c'è un principio che non si può trascurare nella Chiesa di Dio. È questo uno, stare insieme. E quando nós siamo ammanettati con gli altri qua, come prigionieri degli altri, è lì che noi viviamo la nostra libertà. La libertà che noi abbiamo ricevuto del Signore non è fare le cose a nostro piacere. La libertà è per amare. Amare non è amare noi stessi, amare agli altri. Perciò io só posso amare se c'è qualcuno che io possa amare. Perciò è questa libertà che Dio ci insegna. Perciò noi siamo aprigionati no Signore, noi siamo ammanettati uno con gli altri, noi siamo prigionieri in questo senso, e questa è la conversione che Dio ci ha inserito nella nostra vita. Perciò i fratelli e sorelle che sono intorno a te è un regalo che Dio ti ha dato, in modo che io possa essere ammanettati con questa persona per vivere questa parola che si chiama uno. Non sei stato tu a scegliere queste persone, è stato Dio a scegliere queste persone in modo che tu possa imparare a camminare come uno. E è questa la nostra vocazione, è questa la nostra libertà di amare, e è questa la libertà di fortificare essere uno. Una piccola frase qua.
Il tuo servire qua è per fortificare questo uno o il tuo servire qua è per cercare il tuo interesse? Ossia, è lì che io devo pensare com'è il mio amore, com'è la mia libertà, com'è la mia visione di questo uno. Se io sto servindo qua, è per fortificare questo uno. Perché qua esiste 7 affermazioni che noi non possiamo escludere da una realtà. Ok, no versetto 4 dice così. Qual è la prima parola no versetto 4? Qual è la prima parola? Vi. È un'affermazione. È. Noi non possiamo togliere questa affermazione che il Signore ci insegna. Noi non stiamo qua per cambiare la parola del Signore, cambiare la parola a mio modo, a mio piacere. Vi. E è questa affermazione che dice, vi è un solo, un corpo, un solo spirito. Come pure vi siete stati chiamati, una sola speranza. Quella della vostra vocazione, vi è un solo Signore, una sola fede, un solo battesimo, un solo Dio e Padre di tutti. Ossia, è un corpo, un solo spirito, una sola speranza, un solo Signore, una sola fede. L'unico modo di arrivare a Dio è questa l'unica fede, un solo battesimo, questo battesimo spirituale di essere inserito nel corpo, e un solo Dio. Ossia, la parola del Signore ci insegna questi 7 princípi che io devo imparare che io sono adesso un servo, un prigioniero, per vivere questo che già esiste. Ossia, eu não estou qua per cambiare o corpo, cambiare lo spirito, la speranza, o Signore, la fede, o battesimo, o Dio. Eu sono qua per sapere che esiste questa realtà e adesso ci sono dei principi qua che io devo imparare. Ossia, Dio criou tutto in modo perfetto, esiste un'unità e ora a caratteristica di un cristiano è questa linea di imparare il senso di vivere in comunità. Io non posso imparare a vivere se non c'è la mia morte. E la mia morte è la conversione a Cristo Gesù. E la mia morte è quando Cristo diventa Signore della mia vita. In questo modo eu comincio a adattarmi a questo uno che Dio mi sta insegnando. E perciò che questi 7 vi, adesso ci sono 7 comportamento nostro. E perciò che abbiamo visto, può andare di là un po' più avanti, Letizia. Ok, eu devo imparare qua di questo 7, più avanti. Eu devo imparare che qua eu ho ricevuto che cosa? Con umiltà, mansuetudine, paciência, sopportando gli altri com amore e esforçando de conservar l'unità do Espírito, vínculo della pace, ossia un comportamento degno della vocazione. Dio mi dà questo 7 vi, ma mi dà 7 caratteristiche che io devo vivere in questo rapporto con gli altri. Qual è il primo qua che già abbiamo predicato su questo? Umiltà, mansuetudine, paciência, sopportando l'uno e gli altri con amore, esforçando de conservar l'unità dello Spirito e avere questo vincolo che è essere ammanetati nella pace e questo principio. Perciò questo uno qua è questo uno che Dio centralizza, è tutto che è vi. Adesso ci sono 7 princípi che dentro della comunità dove io sono inserito è questo qua che io devo vivere. È questo sforzo, è questo sopportare, è questa umiltà, è questa mansuetudine, è questa pazienza, è questo modo che io devo imparare a mantenere e vivere dentro di questo uno. E quando eu comincio a caminhar em um modo diverso, eu estou cercando de tolerare questo uno, que é impossível. Nós possiamo dividere Dio, nós possiamo dividere o corpo, nós possiamo dividere o battesimo, nós possiamo dividere la speranza, nós possiamo dividere la fede, nós não possiamo dividere niente di questo. Perciò questa affermazione di quello che è, eu devo sapere che eu devo cambiare a me stesso per entrare in questo uno. Altrimenti eu não riconosco che cosa significa la conversione, che cosa significa la camminata che Cristo mi ha dato in questo principio. Perciò che noi adesso noi viviamo in una famiglia e viviamo una nuova battaglia, che è questa battaglia che i miei occhi spirituali devono vedere. Perciò eu devo camminare con questo comportamento nuovo che Dio mi insegna.
Matteo 12, 25, Gesù stava insegnando qua a loro un principio molto importante. Gesù, conoscendo i loro pensieri, disse loro: ogni regno diviso contro se stesso va in rovina, e ogni città o casa divisa contro se stessa non potrà reggere. Qual è il principio qua? È l'unione che fa la forza. O princípio è l'unione. Quando noi cominciamo a pensare in modo diverso, che cosa succederà con questa comunità? Crolla, fallisce. Quando nella mia casa, io e mia moglie, che siamo due, cominciamo a pensare in modo diverso, che cosa succede con la nostra famiglia? Crolla. Ossia, Cristo ci ha insegnato qua che una casa divisa crolla. Una família divisa crolla. Não existe A mais C. Crolla. Ou seja, eu devo inserir a parola do Senhor como autorità nella mia vita e riconoscere questo. Nós não siamo stati chiamati a pensare in modo diverso e a entrare in modo diverso. Nós siamo stati chiamati a avere un comportamento degno di una vocazione e questa vocazione è mantenere questa unità con umiltà, com mansuetudine, com paciência, sopportando gli altri in amore, essere avere questo vincolo. È questo che Dio ci sta insegnando nella vita. Eu devo sapere che la mia conversione, eu sono messo sotto la potenza dello Spirito Santo, e è questo Spirito Santo che comincia a trasformare la mia vita, in modo che Caio non sia quello Caio prima della conversione, ma sia una nuova persona completamente trasformata e cambiata, per mantenere questo uno, questa unità. E é questo que Paulo estava ensinando. E eu, como prisioneiro, estou ensinando a vós, estou inspirando a vós, estou dizendo a vós como é que funciona. E tante volte nós cominciamo a criare o nosso modo di pensare e nós non riusciamo a entrare in questo uno. Giovanni 10,30, che cosa dice lì? Giovanni 10,30. Che cosa è scritto? Io e o Padre siamo uno, punto. Perciò che Gesù ha adempiuto benissimo il suo ministero nella terra. Perciò che Gesù ha iniziato il ministero e è andato fino alla fine in modo perfetto e stupendo. Perché Lui e il Padre erano e sono uno. Giovanni 17,21. Che siano tutti uno e come tu, ó Padre, sei in me e io sono in te, anche essi siano in noi, affinché il mondo creda che tu mi hai mandato. Ossia, questi due versetti qua è una chiarezza, è una dimostrazione di una realtà invisibile ai nostri occhi umani, ma visibile agli occhi spirituali. Gesù e il Padre sono uno. E nós dobbiamo imparare a vivere questo uno insieme agli altri, per mantenere questo principio che esiste e non cambierà. Perciò che la conversione mi fa entrare in un regno nuovo e con un principio che il Signore lo ha stipulato. E qua ci sono delle frasi che noi dobbiamo imparare a cancellare nella nostra mente. Io penso diverso. Chi già ha detto questa frase? Solo io? Io penso diverso. È una frase che noi dobbiamo togliere dalla nostra bocca, perché non è io penso diverso. Eu devo vedere adesso che cosa lo Spirito Santo mi insegna e lo Spirito Santo mi guiderà a questo pensiero che sia di uno. È lo Spirito Santo che ha la potenza su di me, è lo Spirito Santo che ha l'autorità su di me, è lo Spirito Santo che ha l'autorevolezza su di me, è lo Spirito Santo che mi rivelerà un modo come io devo pensare. E quante volte noi, io penso, no, è lo Spirito Santo mi rivela, e è questo Spirito Santo che rivelerà a noi come un essere umano, a noi come comunità, a noi come famiglia, a noi a entrare in questo uno. È la potenza dello Spirito. Perciò tante volte noi diciamo, è importante a credere in qualcosa. Tante volte abbiamo degli amici, delle persone bravissime, ma ancora non credono in Gesù, e noi diciamo, ma è importante credere in qualcosa. No, una sola fede.
una sola speranza. Non è credere in qualcosa, è una sola fede. Tutte le vie portano a Dio. Neanche a Roma portano tutte le vie, no? Ossia, tutte le vie portano... No, è solo Cristo. È solo Cristo che è la via. È il loro stile, è il loro modo di pensare. Io adoro Dio a modo mio. Non penso in questo modo, non sono d'accordo. Quella famosa frase, ho le mie ragioni. Le mie ragioni sono morte sulla croce nel giorno della mia conversione. Tu sapevi che tu sei un servo e un prigioniero? Tu sapevi che tu sei stato ammanettato adesso uno con gli altri? Tu non ce l'hai più le tue ragioni. E tante volte noi diciamo, io ce l'ho le mie ragioni per dare una scusa del mio egoismo, la scusa della mia mancanza di sopportare, la scusa della mancanza d'amare, la scusa di non camminare con gli altri, e tu ti scusa, io ho le mie ragioni. Ma questo uno dove c'entra? Perciò che Paolo stava dicendo vi. L'Apostolo Paolo inserisce questo termine, ci insegna, è questo principio della vita. Caio, tu sei un prigioniero. Tu sei stato ammanettato. Caio, tu sei un servo. Tu devi imparare questo stile di vita. E per entrare in questo modo dell'uno, la mia persona deve abbandonare tante cose. Io non posso dividere l'uno, io non posso separarmi dell'uno. O problema è che tante volte io cerco di dividere quello che è uno. Chi ha cercato di dividere quello che è uno? Parleremo tra poco. Chi ha cercato di dividere quello che era uno? La gloria è solo al Signore. Ma qualcuno ha cercato di avere la propria gloria. Chi ha cercato? Potete dire. E che cosa Satana fa con noi? Ci tenta a fare questa divisione. L'obiettivo satanico è dividere, è dividere, è dividere, è dividere, è dividere. Lo Spirito Santo ci fa uno. O diavolo viene per fare a pezzi. Lo Spirito Santo è uno. E è questa camminata. O problema è che tante volte io cerco questo principio e la parola del Signore, Proverbi 18:1, che cosa dice? Chi si separa dagli altri cerca la sua propria. Che cosa dice lì? È quello che afferma la parola. Pastor, ma io ce l'ho le mie ragioni. Non importa la tua ragione. La parola è autorità, non è la tua ragione. La parola dice chi si separa dagli altri cerca la sua propria soddisfazione. E che cosa dice dopo? E si irrita contro tutto ciò che è giusto. Ossia manifesta un atteggiamento di disapprovazione di quello che sta camminando nel uno. Perciò tutto questo come conseguenza di un peccato. L'uomo pensa solo a se stesso e separarsi vuol dire due. Ieri facendo un incontro di coppia a Belluno, no? Mi ha colpito molto na storia di Abramo e Sara. E ho condiviso con loro. Di tutto lo studio, quello che mi ha colpito di più è stato quando Abramo stava davanti alla tomba di Sara, che cosa faceva lui? Chi era là presente? Salvastre. Ossia, chi era là era Salvastre. Ossia, lá in Belluno. Abramo piangeva la morte di Sara. Tanti anni assieme, tanti anni assieme. Ossia, e quando stavo vedendo quella storia di Abramo e Sara, mi sono fermato proprio in questo testo, perché Abramo piange la persona che lui amava. E tante volte, quando stavo pensando quello ali, viene anche quella frase: tanti piangono davanti a un tribunale, a un giudice, per una separazione. Un divórcio porta le lacrime, non soltanto di uno o dell'altro, anche dei figli, ma o quanto è prezioso avere le lacrime nel momento giusto, perché ci manca Sara. Ossia, l'età di Abramo ali era circa 130 anni, come Furo, quer dizer, Furo não. Ossia, una età già avanzata, ma lui stava piangendo. Ma lui ha mantenuto uno con Sara fino lì. E la nostra storia è questo principio. Io non posso separarmi di quello che Dio mi ha messo accanto.
Eu não estou parlando solo della moglie e del marito, mas estou parlando anche delle persone che hanno lo Spirito Santo di Dio e Dio mi ha messo accanto e eu não posso separar-me. Eu devo saber que eu devo mantenere questo uno con queste persone. E Paulo te estava ensinando, eu sou um prisioneiro, e voi dovete sapere che vi è. Mantenete questa unità. Ma tutto questo problema succede in Genesi 3:5, quando dice, i vostri occhi si apriranno e sarete come? Ossia, la superbia umana, o individualismo umano, l'egoismo umano, la autosoddisfazione umana, cerca il proprio interesse, o propria volontà, e tutto inizia com o peccato, e questo è peccato. E voi sarete come Dio. E Eva che cosa fa? Mangia. E Adamo, che era presente, che cosa fa? Interessante. Eva, continua, va avanti. Mi dà anche da me questo. Ossia, quella coppia lì impara un principio di che cosa? O cercare il suo privilegio. E nella vita cristiana non esiste questo. Io non sono il centro, io non sono Dio, io non posso cercare il mio interesse, io non posso separarmi dalla comunità, io non voglio avere la libertà per me stesso. E come abbiamo parlato 2 prediche fa, la libertà che noi abbiamo è per amare e per essere servo. La libertà che noi abbiamo è per continuare attaccati agli altri. È questa la libertà. O mondo ci insegna che la libertà che cos'è? È fare le proprie volontà, interessi. Io ce l'ho la libertà, faccio quello che voglio. Adolescenti pensa così, no? Anche gli adulti pensano così. Ma non è questa la libertà? Perciò o problema do pecado é que nós cerchiamo di essere o centro della storia. O problema do pecado é que nós pensiamo di essere superiore agli altri. Lo stesso Paulo in Filippesi 2, da versetto 2 e 5, ti insegna questo. Rendete perfetta la mia gioia, avendo um medesimo pensare, um medesimo amore, e sendo de um ânimo solo, de um único sentimento. Non fate nulla per spirito di parte o per vanagloria, ma ciascuno com humildade estime gli altri. Estime gli altri. Ma pastore, compreso quello fratello? Compreso quella sorella che è difficile? Estime gli altri superiore a se stesso, cercando ciascuno non proprio interesse, ma anche quello degli altri. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù. Questo fratello a tuo fianco, davanti a te, dietro a te, è superiore a te, tu sapevi? Tu já fatto um sguardo per questo fratello a tuo fianco lá e ha detto, tu sei superiore a me? La persona che Dio mi ha donato è per essere servita da me. Io devo cercare l'interesse di questa persona, non il mio. É questo senso de uno que Paulo estava ensinando. É questo senso de uno que existe. É questo senso de uno que a parola te ensina. Eu não posso dividere quello que já existe. Nós sempre cerchiamo di prendere la mia storia, ma no. Perciò la mia natura nella carne, io vorrei la indipendenza. O mio desiderio è cercare il mio privilegio. O mio desiderio è cercare di dividere. È questo la mia carne che dice. Io soltanto posso scoprire o valore di uno quando la mia vita è inserita in quello che è giusto. Quando eu mi sento un servo e un prigioniero, è facile vivere questo uno. Quando eu me sento um servo, um prisioneiro, é fácil vivere questo uno di servire uno agli altri. Quando eu me sento um servo e um prisioneiro, sarà molto facile di stimare gli altri superiore a me stesso. É molto facile quando eu me sento servo e prisioneiro. Mas quando eu não me sento servo e prisioneiro, eu cerco il mio posto, il mio interesse, la mia vanagloria. Interessante, vanagloria. E é questo o princípio que eu devo imparare nella vita. Perciò io non posso vedere la grandezza e il miracolo di Dio, la superiorità di questo uno, quando io cerco di essere il centro. Io cerco di dividere questo uno in due. Ma la vita è diversa, la vita con Cristo è diversa.
nós estamos entrando na história de uno, que não se spazza mai, que não se rompe mai, que não se spacca mai. Questo uno è eterno. E eu devo imparare a entrar in questo uno, altrimenti eu non so che cosa è la vita cristiana. Perciò questo uno è molto importante, perché ci sono delle cose fondamentali per noi. Questo uno è importante perché il Signore afferma. Eu devo imparare che questo uno è un'affermazione del Signore. Dio cambia? Non cambia. Questa una sola fede, una sola speranza, un solo corpo, un solo Signore, un solo Dio. Questo uno rimarrà per sempre. Questo uno sono io che devo imparare a entrare e a vivere. Perciò questi 7 princípios di umiltà, di mansuetude, di pazienza, di sopportare in amore, questo vincolo di pace, di conservare questa vocazione che Dio mi ha chiamato, eu devo sapere che è questo modo. Eu não estou ensinando a Paulo, ensinando a Dio que tinha um outro modo. Não. Eu não estou ensinando a Dio que não é próprio così, questo uno. Não. Dio e dice, è così. È così. Perciò il Signore afferma che questa unità deve fare parte della mia storia, perché fa parte della natura divina e fa parte di che il Signore pianificò, perciò che Gesù afferma, io e il Padre siamo uno. Quante volte Gesù è stato tentato lì di separarsi dal Signore e il diavolo viene e comincia a dare delle offerte con delle tentazioni. Quante volte Gesù passa per questo e dice no. E anche ha detto a Pedro, fuori, o diavolo è con te, fuori. Perché Gesù sapeva che non poteva separarsi di questo uno con il Padre. L'uno è la vita di Dio. Vivere uno significa conoscere Dio e la sua grandezza. Perciò stare in questo uno è avere unità con gli altri e unità con Dio. Eu só posso avere questa uno com Dio se eu estou vivendo uno com gli altri. Uno com Dio é uno com gli altri, uno com gli altri é uno con Dio. È qua che eu imparo il senso di questa ricchezza. Perciò l'uno è un'affermazione di Dio. L'uno anche è la vittoria sui nemici. La vittoria non è qualcosa personale, ma è di uno. È assieme. È quando noi combattiamo assieme. Questa settimana eu e Yas stavamo leggendo la storia di povo di Israele, stiamo a Numeri, capitolo 12, 13 14, una bellissima lettura. E lá sono stati inviati gli spie. E quando ritornano, chi si ricorda? 10 spie, che cosa hanno detto? La terra è meravigliosa, stupenda, ma la gente è gigante, noi non possiamo. Caleb e Josué, che cosa hanno detto? La terra è stupenda, meravigliosa, ma se il Signore è con noi, entriamo. Ossia, quello 12 lì erano divisi. Erano divisi. E loro hanno cercato di uccidere a Mosè. Che cosa fece il Signore? La decisione è stata proprio lì in quel momento. Só può entrare uno nella terra. Che cosa il Signore fece in quel momento? Chi si ricorda? Adesso voi non credete? Dovete girare e tutta questa generazione morirà. E soltanto Caleb e Josué sono entrati nella terra promessa. Nós estamos scherzando com o Senhor e nós estamos pensando que o Senhor é um Senhor em silêncio passivo. O Senhor agisce. Nós soltanto possiamo conquistar a vitória sui nemici se nós estamos vivendo como uno. Uno. E quando nós estamos vivendo como uno, la battaglia sarà una grande vittoria, conquisteremo. Giovedì è stata una giornata preziosa qua in chiesa, perché abbiamo, qui la sala nera già c'è condizionatore, no? E abbiamo deciso, facciamo un culto di ringraziamento, no? E eu avevo um outro impegno, quando stavo arrivando qua in chiesa, io ho visto tanti ragazzi, adolescenti e giovani scendendo per quelle scale, e anche mi ha detto, dopo c'erano anche degli adulti che stavano scendendo per quelle scale. Eravamo più di 20 qua in preghiera. Alleluia! Giovedì venire a pregare qua è un problema? Venite, carissimi. Abbiamo aperto una sala di preghiera qua e mi sembra che è una sala che la gente ha paura, no? Sa quella storia quando a gente se vediamo in questi filmi
quando si alzavano a croce, o diavolo scappava dalla croce perché aveva paura. Quando facciamo um encontro di preghiera qua, mi sembra che la gente scappa, no? Ha paura di pregare. Noi abbiamo qua domenica alle 10 del mattino un incontro con tutte le mamme per pregare per i vostri figli. È una battaglia di uno spirituale. Ma quando eu apro quella porta di tutte le mamme pregando per i vostri figli, c'è una sola. Le mamme, voi state pensando che è un gioco mantenere i vostri figli nella fede? Le mamme, alle 10 qua per pregare per i vostri figli è un sacrificio? Serve. Pastor, eu prego em casa. E o meu ragionamento? Carissimi, é a preghiera dell'uno che farà la differenza nel mondo spirituale e distruggerà tutti l'attacco del nemico. È la preghiera dell'uno. Perciò noi dobbiamo essere uno per vincere il nemico. Noi dobbiamo essere aggrappati, uniti lì e pregare per i nostri figli. E che i nostri figli possano convertirsi e adorare il Signore. Domenica alle ore 10, per favore. Non è per il nostro bene, è per il reino di Dio. E le mamme alle 10 venite qua a pregare e che noi possiamo vivere questa esperienza e dopo condividiamo le grandi cose che il Signore ha fatto. È questo uno insieme che arriva e distrugge la forza del nemico. O tu pensa che i tuoi figli non stanno bersagliati dalle armi del nemico in questo momento? O tu pensa che i tuoi figli oggi stanno protetti? Nella preghiera stiamo proteggendo, ma o nemico sta cercando di distruggere i tuoi figli. Venite a pregare alle 10 del mattino. E la vittoria non è una cosa personale, è nell'unità. Soltanto questo uno che ci porta a vedere la potenza di Dio, che Dio è in mezzo a noi. Perciò il popolo di Dio là stava vagante per 40 anni nel deserto, fino alla morte dell'ultimo incredulo. E dopo loro sono entrati nella terra promessa. Noi non possiamo stare vaganti qua. Noi dobbiamo essere uniti in un solo corpo, in preghiera, in unità, essere uno e combattere con il nemico e conquistare subito questa terra. O popolo com um solo espírito, una solo anima, adesso stava conquistando la terra. Noi abbiamo un nemico che è invisibile. E la nostra battaglia è spirituale, è invisibile. Pregate. Eu ringrazio a Dio lunedì, martedì, giovedì, stiamo in preghiera ali no Zoom, online, stiamo pregando e le cose stanno succedendo. Preghiamo. Gli uomini, alle 6 del mattino stiamo in preghiera. Se tu sei un uomo qua di questa chiesa, già da 3 anni che abbiamo questo gruppo. Da 3 anni gli uomini che stanno pregando dalle 6 alle 6:40. E é interessante, abbiamo vissuto quella storia con Verona, ma anche oggi in preghiera abbiamo 4 fratelli della Chiesa di Verona che mantengono questo spirito di preghiera con noi qua insieme. È un miracolo di Dio, è questo uno. Ok, uomini? Próximo martedì alle ore 6 stiamo in preghiera qua. Ossia, quando noi siamo questo uno, noi possiamo conquistare delle cose che noi non possiamo neanche immaginare, perché non siamo noi personali a conquistare. È l'uno che conquista, perché un solo Dio, un solo Spirito, un solo corpo, una sola speranza, una sola fede si manifesta quando questo uno qua di umiltà, di mansuetudine, di pazienza, di comportamento, tutto questo uno si manifesta, questo uno si diventa visibile in mezzo a noi. Sono 7 uno qua per un 7 uno qua, ossia è quello che noi dobbiamo imparare nella vita. E o terzo punto di questo perché o uno è che questo uno ci porta a sicurezza. Noi siamo fragili e questa fragilità nossa finirà quando saremo un solo corpo, un solo spirito, verso un solo Dio. Noi siamo fragili, noi siamo insicuri. Noi non ce la facciamo da soli. Noi abbiamo bisogno degli altri. Noi stiamo sempre a rischio. Chissà dove o lupo attacca. È la pecora che è in mezzo al gregge o la pecora che si allontana dal gregge? Dove che o lupo attacca? La pecora che è da sola. Perciò noi siamo fragili.
Noi abbiamo bisogno uno degli altri. Noi non riusciamo a sopravvivere spiritualmente in nessun luogo, in nessun mundo. Abbiamo bisogno della presenza uno degli altri. La nossa insicurezza finirà quando siamo uno. Nós estamos sempre em risco. Com questo uno insieme, haverá sempre qualcuno que prenderá cura de nós. Tu sei parte de uno? Não de uno máquina della Fiat. Tu sei parte de uno corpo solo. Tu sei parte de solo espírito. Tu sei parte de uma solo fede. Tu sei parte de uma sola esperança. Tu sei parte de solo batismo. Tu sei parte de solo Signore. Tu sei parte de solo Dio. É porque tu estás vivendo quegli altri 7. Humildade, mansuetudine, paciência, comportamento, suportando em amore, vínculo della pace. É quando eu vivo questo, eu sono parte di questo 7 qua. O Signore ci ha insegnato questo. E carissimo, è così. Vi è un solo. È così. E lì noi non possiamo separare. Non dobbiamo separare. Separazione è diabolica. È del diavolo. E è lui che farà festa. Quando siamo uno, distruggeremo tutti gli attacchi del nemico. Nella nostra vita e no corpo che Dio ci ha donato. Siamo uno. E dobbiamo partire e camminare com uno. Ma tante cose devem cambiare dentro de me. Paulo estava ensinando. E é muito interessante. Lá em prigione, Paulo estava escrevendo questi 6 versetti. E dopo ha inviato a Efesini. E questa lettera è sorvolata e caduto qua a Treviso. Siamo uno. Preghiamo? Prendi la mano della persona al tuo fianco. Tu sei uno. Se tu vuoi abbracciare, meglio ancora. Tu sei uno. Prende la mano. Se ela davanti a te, dietro a te, prende la mano. È uno. Grazie, Padre. Grazie. Um solo Dio, um solo Signore, um solo Espírito. Uma sola esperança, uma sola fede, um solo batismo. Um solo corpo. Grazie. Grazie ao Padre que Paulo ensina como prisioneiro questo princípio. Humildade. Mansuetudine, paciência. Vínculo, suportando. Comportamento. E questa è la nostra vocazione. Non è la vocazione di essere un missionario, di un pastore. È la vocazione di essere uno. O diavolo viene per rubare, ammassare, distruggere, perché tu vuoi creare uno. Preghiamo, Padre, che questa natura peccaminosa dentro di noi sia distrutta per la tua potenza, Padre, per il tuo agire. Grazie, Padre, perché essere uno è sicurezza per noi, è vittoria per noi. Grazie, Padre, perché essere uno è una conquista. Preghiamo, Padre, che la tua gente possa vivere questo uno.
e questo corpo spirituale, io non parlo della chiesa locale, ma del corpo spirituale, sia mantenuto solo uno. Perché è così. Il nemico cerca di distruggere questo, ma è così. Grazie, Padre, perché adoriamo solo a te. Nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Possiamo stare in piedi? Possiamo offrire questo momento delle decime offerte a uno Dio. Possiamo vivere questa esperienza di offerta, di consacrazione. È la nostra responsabilità come uno, è la nostra morte di fare questo. Maialini è offerta missionaria, ma la nostra responsabilità anche a mantenere questa opera che Dio ci ha donato di fare. Cantiamo quale cantico? Cantiamo con gioia, offriamo con gioia e facciamo questa camminata con gioia al nostro Signore. Se cerchiamo lui si farà trovare, se noi lo innalziamo lui ci innalzerà, tutti insieme noi diamo lode al Re. Cantiamo con gioia al nostro Dio, cantiamo con gioia al nostro Dio. Lui ci attira a sé, Egli è qui con noi, diamo amore a Lui, Egli ci ama già, Lui ci guarirà, ci perdonerà e la nostra terra risanerà. Cantiamo con gioia al nostro Dio, cantiamo con gioia al nostro Dio. Se chiamiamo Lui ci risponderà, se cerchiamo Lui si farà trovare, se noi lo innalziamo Lui ci innalzerà, tutti insieme noi diamo lode al Re. Lui ci attira a sé, Egli è qui con noi, diamo amore a Lui, Egli ci ama già, Lui ci guarirà, ci perdonerà e la nostra terra risanerà. Cantiamo con gioia al nostro Dio, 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 a Dio. Ti ringraziamo, Padre, per questo momento, Signore. Grazie perché possiamo essere riuniti in un solo corpo, Padre, come una chiesa, come una famiglia, Padre. Ti ringraziamo perché possiamo darti tutte quelle cose che ci dai, tutte le benedizioni, Signore. Possiamo ridarle a te, Padre, affinché possa essere fatta la tua volontà, Padre. Grazie per questo momento, Signore. Ti siamo grati per poterti lodare con un cuore sofferente, Padre. Grazie per tutto quello che fai per noi, Signore. Nel nome di Gesù, amen. Potete sedervi. Ok, oggi è un giorno di gioia per noi, perché stiamo servendo il nostro Dio, conoscendo Lui come è, ma anche c'è una grande gioia. La Sara è qua con noi. Non è Sara di Abramo, non preoccupatevi, ok? Sara, vieni qua. Solo con papà e la mamma. E la nonna. Venite qua. Sì, qua sopra. Tra
20 anni tu devi portare la Sara anche per un matrimonio qua, ok? 25 anni? Non c'è problema. Ok, vieni qua. Si prepara, non c'è problema. Bello. Sì. Che privilegio per noi quando possiamo offrire davanti a Dio una creazione, un miracolo di Dio. E qua è Sara, può piangere, non c'è nessun problema. Qualche tempo tu comincerai a cantare qua anche con la tua bellissima voce, ok? Possiamo stare in piedi e possiamo vivere questo momento con gioia. Perché questo è un regalo del nostro Dio. Vedi quanto è bella qua. Dov'è la fotografa? Per favore, qua merita una foto. Bellissima. Ah, bellissima. Che bello. Quando vediamo un bambino, è un grande regalo di Dio. E che Dio possa benedire in questa storia. Portare Sara a sempre scoprire il grande amore di Dio e vivere questa grandezza di vivere con il Signore. Offriamo a Dio. Nostro Padre, grazie. Questa vita è tua. In un momento, Padre, tu hai avuto un sogno, un progetto. È la vita di Sara. Aleph e Vittoria, Padre, tu hai unito loro perché Sara un giorno poteva esistere e crescere, Padre, nella tua mano, nella tua dipendenza. Grazie, Padre, perché questa vita è preziosa, è tua. Tu hai dato a Aleph e a Vittoria per un tempo. E dopo, Padre, lei camminerà nella storia tua, Padre, perché ha avuto una crescita imparando il tuo grande amore. E Sara e Aleph hanno istruito lei. E un giorno lei, oh Padre, uscirà a predicare il tuo grande amore. Un giorno lei, oh Padre, porterà la tua grandezza a tanti popoli. Un giorno Sara, Padre, porterà questo messaggio di uno a tanta gente che desiderano il tuo amore. Questa vita è consacrata a te e usa la vita di Sara come tu vuoi, ovunque sia, Padre, e benedice i suoi genitori a istruire lei a vivere per te. Grazie, grazie per questo momento, nel nome di Gesù. Amen, Signore. Possiamo applaudire il Signore Gesù per questo regalo. Chi ha detto che piangeva? Hai visto? Vai esperto, vicino. Dio ti benedica. Ah, sì. Non posso. Ti benedica. Ok, potete accomodarvi. Ok, loro stanno dopo invitando tutta la chiesa alla pizzeria. Quale? Per il pranzo di oggi. Ok, loro stanno offrendo oggi il pranzo per questo regalo. Sì, è questo vero, no? Ok, cari, li avvisi. Ok, veloci. Già c'è fatto. Kids Camp, ok, campeggio dei bambini. Comincia non questo lunedì, nell'altro lunedì. Stiamo con circa 20 bambini, ok? Abbiamo spazio ancora per 5 o 6 bambini. E per favore, chi ha i figli qua di 4 anni fino a 12 anni e non ha inviato i figli per questo campeggio? Non ha fatto l'iscrizione? Per favore, chi decide non sono i figli, sono i genitori. Se mio figlio non vuole andare. What? Se così piccolo já stanno decidendo la storia, mi preoccupa, ok? Chi decide sono i genitori. Mio figlio andrà, punto. Ok? La responsabilità è dei genitori. Così, questo campeggio. Ok, Atleta di Cristo domani c'è un incontro qua alle ore 19. Ok, 17 o 19, sarà con noi il presidente dell'Atleta di Cristo Italia, sarà qua con noi, così se tu sei un atleta, sei stato un atleta, è per te questo incontro domani alle ore 19, ok?
Avanti, l'altro avviso. Dopo c'è il campeggio dei ragazzi, adolescenti e giovani, anche allo stesso modo. Se tuo figlio abita con te, la decisione di inviare è tua. Ah, mio figlio non vuole andare. Da quando lui decide questo? Ok, se non vuole andare anche deve uscire di casa, ok? Così decisione è tua, padre, genitori, invia i vostri figli. Oi, ciao! 29, Nico Battaglia sarà con noi qua, un cantautore, c'è una storia stupenda, guarigione, un miracolo di Dio. Lui canterà e racconterà perché continua a cantare e lodare il nostro Dio. Ok? Non ci sarà la live? Non ci sarà la live? Non ci sarà la live. Così non ci sarà la live? Ok. Va bene. Forti e coraggiosi, Giosuè 1:9, per mantenere questo principio. Ok, gli altri avvisi, mi sono dimenticato di qualcuno. Ah, battesimo. 14 di luglio saranno i nostri battesimi e sarà bello perché avremo battesimo di tutte le nostre comunità, di tutte le nostre sedi quest'anno, ok? Siamo con circa 11, 12 per essere battezzati, maggioranza giovani, un regalo che Dio ci ha donato e così, se tu non sei stato battezzato, potete rivolgerti dai pastori e per noi parlare che cosa è o battesimo, no? Se tu hai un'esperienza con Gesù, já consegnato la tua vita a Gesù e è un'obbedienza, così faremo il 14 di luglio. Ok, va bene. Se sei con noi oggi la prima, seconda volta, Dio ti benedica. Una buona domenica. Nella pace. Un grande abbraccio. Ciao.